Sprofonda in classifica il Lavello che allo Stadio Italia rimedia la quarta sconfitta consecutiva contro il Sorrento ed ora la salvezza diretta sembra un miraggio. Gara comunque ben giocata dei Lucani ma senza sfruttare le numerose occasioni. Pronti via il Lavello alla prima chance con Wattara che si libera per la conclusione in aria ma il suo tiro è a lato. All'ottavo il vantaggio dei Campani traversone di Rizzo dalla destra sottoperta Ripa è implacabile e 1-0 allo Stadio Italia. Il Lavello reagisce prima con il colpo di testa di Wattara da buona posizione ma a lato poi il tentativo di sessa facile per Del Sorbo. Prima dell'intervallo Wattara manca ben due volte l'appuntamento col gol prima mandando a lato tutto solo in aria poi trovando sulla sua strada il portiere rosso-nero. Nella ripresa ancora Lavello in attacco Militano ci prova palla alta di non molto sulla traversa poi è Dominguez a provarci Del Sorbo in presa. Il Sorrento prova a reagire Petito per poco non trova il raddoppio con un diagonale velenoso che sfiora solamente il palo. Lo stesso Petito ha un'altra chance in aria il suo tiro però è largo. Al 42esimo i Campani riescono comunque a chiudere i conti con Rizzo che fa 2-0. Nel recupero il Lavello trova il gol della Speranza con Tapia dai e vai in aria e conclusione vincente in porta ma è troppo tardi finisce così 2-1. Nell'ultimo turno i Lucani si giocheranno il tutto per tutto nel derby salvezza contro il Rotonda.